Bene, abbiamo fatto irruzione in un capannone di Pezzani di Strana, all'interno del quale abbiamo trovato 50 lavoratori, di cui 2 lavoratori in nero con passaporto ma sprovvisti di permesso di soggiorno. Le condizioni igienico-sanitarie erano assolutamente precarie, disordine e sporcizia ovunque. L'imprenditore cinese inoltre ha costruito un'ala del capannone su 3 piani con solaio sprovvisto delle prescritte autorizzazioni. Sì, l'imprenditore cinese si è avvalso di un prestanome, una donna italiana ignara dell'andamento dell'attività imprenditoriale, la quale percepiva 300-400 euro al mese. L'accesso è avvenuto con difficoltà, infatti erano dotati di un maxi schermo all'interno per il controllo esterno dell'immobile.